A nord-est Padova è la prima città che riapre i musei, le biblioteche e i capolavori e sceglie come luogo simbolo la Cappella degli Scrovegni con gli affreschi di Giotto. Le procedure di sicurezza sono rigide, percorsi dedicati, distanze, igiene e un'ulteriore riduzione di persone che possono accedere contemporaneamente all'interno. 10 al massimo, ognuno con un posto assegnato. Per assurdo si potrà godere di questo gioiello ancor più da privilegiati. Non capita tutti i giorni che il numero dei visitatori sia quasi diviso per 3, quindi ci sarà una maggiore possibilità di godersi in silenzio questo luogo assolutamente magico. Padova al momento del lockdown stava scalando posizioni nella classifica delle grandi città d'arte europee e la Cappella degli Scrovegni diventa anche il luogo simbolo per la ripartenza. Il fatto che si apra con la Cappella degli Scrovegni di Giotto ci auguriamo tutti che sia veramente di buon auspicio. Quello che è indubbio è che lo era stato perché già a gennaio-febbraio il trend delle presenze denotava un incremento esponenziale dei numeri e dei ricavi. Questo perché vuol dire che la campagna sulla Urbs Picta ha cominciato a dare i suoi frutti. Visitare Padova, che è un museo all'aperto, visitare la cappella in situazioni di grandissima sicurezza, direi che è una occasione unica oggi per i veneti, domani mi auguro per tutti gli italiani e gli stranieri che torneranno a visitarla. Ma Padova riapre l'intero sistema museale. Quindi la cappella, il museo degli Eremitani dove c'è la croce di Giotto, l'Eterno, dove ci sono gli angeli di Guariento, e il capolavoro assoluto che ovviamente è il Palazzo della Ragione, dove date le sue dimensioni il visitatore lo può visitare in grandissima tranquillità. Riaperta anche la mostra sul Belzoni, realizzata in collaborazione con il Louvre e il British Museum. Ora si punta a una nuova campagna di comunicazione per la quale però servono risorse economiche che ora non ci sono e che il Comune sta cercando.